Conquistate gli obiettivi. Caravaggio Mino! RG-XD pronto all'uso. I got a man down! Mino! Zeblo! Hanno la nostra bandiera! Abbiamo la bandiera nemica! R.C. X.T. pronto all'uso La vostra bandiera è ritornata Bandiera nemica catturata R.C. X.T. alleato in arrivo U.2 alleato in arrivo Abbiamo la bandiera nemica R.C. X.T. alleato in arrivo Abbiamo perso la loro bandiera Bandiera nemica tornata in base Cobra in avvicinamento Torretta robot alleata in avvicinamento Approvvigionamenti alleati in arrivo Abbiamo la bandiera nemica Bandiera nemica persa Hanno recuperato la loro bandiera Approvvigionamenti alleati in arrivo Coordinate per i mortai ricevute Fuoco sul bersaglio Approvvigionamenti alleati in avvicinamento Il nostro U2 è in volo Approvvigionamenti alleati in avvicinamento R.C. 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 た R.C. pr Library R.C. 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 Approvvigionamenti pronti per la consegna. Indicateci la destinazione. Approvvigionamenti alleati in avvicinamento. Abbiamo la bandiera nemica. Death Machine pronta. Abbiamo perso la loro bandiera. Bandiera nemica tornata in base. La bandiera nemica è nostra. Il nemico ci ha preso la bandiera. Abbiamo perso la loro bandiera. La bandiera nemica è nostra. Un due alleato in arrivo. Nel Siamo iniziando a scuola. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Hanno recuperato la loro bandiera. Death Machine alleata in zona. Hanno distrutto il tuo equipaggiamento. La bandiera nemica è nostra. Bandiera nemica persa. Hanno la nostra bandiera. Il tempo è quasi scaduto. La bandiera nemica è nostra. Hanno recuperato la loro bandiera. La bandiera nemica è nostra. Hanno perso la nostra bandiera. Hanno la nostra bandiera. Ottimo lavoro squadra. Preparatevi al prossimo round. Scambio di ruoli. Cattura la bandiera. Conquistate l'obiettivo. Minuto, diablo. Minuto, diablo. Minuto. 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 Un due alleato in arrivo. La bandiera nemica è nostra. Un due. Un due alleato in arrivo. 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 Un due alleato in arrivo.